artigas e vallejos venivo per artigas giravo in vallejos mi trema la voce e a metà strada c'era il mio maestro passeranno gli anni e forse con il tempo il trionfo la gloria premieranno le mie lotte ma quella strada di ogni giorno nella vita mai la potrò dimenticare venivo per vallejos giravo in artigas la musica io la amavo ma non mi veniva bethoven legato chopin quell'arpeggio lo sbagliavo sempre debussi suonava troppo veemente e avevo tanto tanto da studiare ma sempre girandomi nella testa debassi chopin beethoven e la toccata e fuga di john sebastian bach quando ogni sera ritorni nel tempo a quei vecchi cortili che un giorno lasciai e lì nel silenzio sacro di quell'aula aprirò il piano e come in un sogno suonerò qualcosa che rimarrà indelebile nel mio cuore da lì parti tutto e lì ritornerò con gli occhi lucidi riprenderò la mia vita artigas vallejos mi trema il cuore